Allora, siamo appena partiti dal parcheggio di Lignano per un ennesimo, per il terzo bivacco. Stavolta però non siamo più tre, ma siamo ben quattro. Ho fatto cinque, ma siamo quattro. E adesso vi faccio vedere chi siamo. Oggi c'è anche Frodo. E quindi ecco Nerone, che tra poco compirà un anno alla sua terza uscita con bivacco. E ecco Frodo invece, che ha 7-8 mesi e è la sua prima uscita in bivacco. Bravi canini, bravi. Sono le 8:23, siamo accampati e abbiamo avuto un po' di problemi durante il nostro percorso. Non riuscivamo a trovare un posto, poi l'abbiamo trovato e poco prima di arrivare mi si è staccato il tubo dalla camelback, quindi mi si sono rovesciati quasi 2 litri d'acqua nello zaino, che mi ha mollato un po' di cose, però notte asciutta. E niente, ora siamo qui a riposarci, a fare il nostro aperitivo con Pringles e succhino. Come sempre. Bimbo, che c'è? Le uniche attrezzature nuove. In più testiamo. Questa è la nostra cena e io e Ale ci siamo resi conto che siamo un po' mongolini, perché ci siamo portati dietro la padella, il fornellino, tutta il kit da cucina che non abbiamo usato quando potevamo portare la griglia e farle lì. Però io mi sono portato l'accetto e il seghetto quando realmente tutte le volte raccattiamo soltanto la legna secca, e quindi non li uso mai per fare assolutamente niente. E poi? Poi di roba inutile, la tassina della Pantone dell'Emma. L'Emma che si è portato la camelback fino a 50 metri di villa, l'acqua l'ha svuotata. Non l'ho fatta apposta. Poi non lo e so. E vabbè, ciao. Allora, stamattina siamo ripartiti più presto del solito e non ho fatto video perché ho il telefono scarico. E sono le 8:51, siamo svegliati verso le 7:20, abbiamo iniziato a rifare tutto dopo un po'. E la prima notte in tenda di Frodo è andata benissimo. Allora, non si sono praticamente mai sentiti e sono stati molto bravi, hanno dormito. Ogni tanto guardavo fuori e lo vedevo che era steso o comunque lì seduto. Bravi, bravi. E poi dormivano vicini, vicini, stesi vicini, bellini. Sì. Le lunghezze apposta che si potessero un po' sbloccare. Sì, sì, sì. Via da lì. Nero. Frodo. Frodo!